Che Dio vi benedica. Faremo il cantico 190. Cercate prima il regno di Dio. Cercate prima il regno di Dio e la sua giustizia. E tutto il resto sarà sopraggiunto. Alleluia, l'uomo non vive di pane solalmente, ma d'ogni santa parola che uscirà dalla bocca del Signore. Alleluia, Inchiniamo i nostri capi mentre lasciamo questo culto nelle mani del nostro Signore Gesù Cristo. Grazie a stesso privilège pour nous que nous sommes réunis ici pour écouter ta parole. Père, je laisse l'atmosphère de ce culte en commun. Père, je prie que toi qui es dans de la lumière, tu puisses nous assister. Père, qui est du ciel, qui est dans le cœur, pendant que nous sommes ici, pour
andiamo ai Cantico 131, Dio mandava il suo profeta. Dove il suo profeta, la parola rivelava e col fuoco discendeva, il messaggio confermava. Gesù Cristo è lo stesso ieri, oggi e in eterno. Vedi solo e vedrai che Gesù non cambia mai. Gesù Cristo è lo stesso ieri, oggi e in eterno. Credi solo e vedrai che Gesù non cambia mai. Col messaggio di quest'ora Gesù chiama la sua sposa, guida la Babilonia, come tanto tempo fa. Gesù Cristo è lo stesso ieri, oggi e in eterno. Credi solo e vedrai che Gesù non cambia mai. Gesù Cristo è lo stesso ieri, oggi e in eterno. Credi solo e vedrai che Gesù non cambia mai. Ascoltate, grida l'aquila, sul mio popolo preparati, perché presto Gesù viene per portarci via con sé. Gesù Cristo è lo stesso ieri, oggi e in eterno. Di solo e vedrai che Gesù non cambia mai. Gesù Cristo è lo stesso ieri, oggi e in eterno. Di solo e vedrai Gesù
Gesù Cristo è lo stesso ieri, oggi e in eterno. Di solo e vedrai che Gesù non cambia mai. Cristo è lo stesso ieri, oggi e in eterno. Di solo e vedrai, Gesù non cambia mai. Amen. Mentre siamo qui prendiamo la Bibbia nel libro di secondo libro delle Cronache, secondo Cronache, capitolo 19. Cronache, capitolo 19. Cronache 19. Giosafat, re di Giuda, tornò sano e salvo a casa sua a Gerusalemme. Il veggente Jehu, figlio di Canani, andò incontro a Giosafat e gli disse: dovevi tu dare aiuto a un empio e amare quelli che odiano il Signore? Per questo fatto hai attirato su di te l'ira del Signore. Tuttavia si sono trovate in te delle buone cose, poiché hai fatto sparire dal paese gli idoli di Astarte e hai applicato il tuo cuore alla ricerca di Dio. Prendiamo una scrittura anche nel libro di Matteo 24. Matteo 24, prendiamo una scrittura lì. Versetto 6, Matteo 24, 6. Voi udrete parlare di guerre e di rumori di guerre. Guardate di non turbarvi. Infatti, bisogna che questo avvenga, ma non sarà ancora la fine. Perché insorgerà nazione contro nazione e regno contro regno. Ci saranno carestie e terremoti in vari luoghi, ma tutto questo non sarà che principio di dolori. Inchiniamo i nostri capi. Nostro Padre, ti ringraziamo ancora oggi per questo momento che tu ci hai donato per ascoltare la tua parola. Lasciamo l'atmosfera nelle tue mani. Siamo disposti qui, Padre. Parla ai nostri cuori, possa tu dare gioia e riposo alle nostre anime, mentre siamo dinanzi a te, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Che Dio vi benedica. Stiamo parlando del diluvio e abbiamo visto che quando Dio aveva creato la terra, aveva messo la luna come la guardia delle acque, e la luna ha un'influenza sui mari e il mare non doveva invadere la terra. Ma abbiamo scoperto che alla settima vigilia la luna si è ritirata, come l'abbiamo letto nell'opuscolo, riconoscendo il vostro giorno e il suo messaggio. E quando la luna si è ritirata, ora l'acqua poteva invadere la terra. E abbiamo letto questo, abbiamo letto anche nell'opuscolo la festa delle trombe, se riusciamo a prenderlo, che leggiamo quello che abbiamo letto l'altra volta nell'opuscolo, la festa delle trombe,
prendo quella citazione che abbiamo letto domenica scorsa, e vediamo che quando la luna se n'è andata, ora il mare doveva invadere la terra, e sappiamo che la terra sono i protestanti, e quando siamo andati a guardare nel mare abbiamo visto che c'era una bestia tremenda che è nel mare, e abbiamo visto che questa bestia Giovanni non ha potuto darle un nome. La stessa bestia anche Daniele l'aveva visto quando nel libro di Daniele, Apocalisse capitolo 7, Daniele aveva visto la stessa bestia e non gli ha dato un nome. Ma quando siamo arrivati alla fine dei tempi, perché i tempi sono finiti, il tempo non c'è più, perché abbiamo passato le epoche della Chiesa, e quando abbiamo finito il tempo, allora tutti i misteri che sono rimasti nascosti nella Bibbia devono essere rivelati. E quando William Marion Branham ha guardato questa quarta bestia che era nel mare, questa bestia, quando Giovanni l'ha visto in diverse forme, quando l'ha visto nei sigilli, nel quadro sigillo l'ha chiamato il cavallo pallido. E quando Branham l'ha visto, Branham ha detto, vedete, è l'insieme di tutti i cavalli che hanno cavalcato durante le epoche, cioè l'anticristo, cioè la morte. E quando Giovanni l'ha visto, la morte, e dietro a lui aveva l'Ades, cioè il soggiorno della morte. E abbiamo visto che quando fisicamente, naturalmente, quando muore qualcuno, c'è il cimitero dove portiamo la salma. E qui spiritualmente, quando Satana fa una conquista, lo mette nel suo cimitero. Mi seguite? Perché Satana pure va a conquistare la terra, è andato a conquistare la terra, si chiama la morte e semina la morte spirituale. E quando raccoglie le sue conquiste, le porta nell'Ades. E William Branham ha detto che l'Ades sono le chiese, perché William Branham dirà che Satana e i suoi farisei sulla terra che predicano nelle chiese per prendere cura delle sue conquiste. Allora, è per questo che abbiamo detto che Paolo ha detto, svegliatevi, voi che state dormendo in mezzo ai morti. Ci sono dei morti, e ci sono dei fratelli che sono vivi, ma che sono seduti in mezzo ai morti. E quando la parola di Dio le raggiunge, loro si svegliano, come questo aquilotto che era in mezzo come ai poli e cercava di mangiare come loro. Ma un giorno la madre aquila, passeggiando e viaggiando, cercava il suo aquilotto perché sapeva che aveva un figlio da qualche parte e lo cercava, mandava il grido e il grido un giorno ha trovato questo aquilotto in un polame, e quando l'ha trovato ha detto, guarda, tu non sei un polo, tu non devi stare là, tu devi andare via, tu sei un vivo in mezzo ai morti e stai mangiando le cose denominazionali che tu non devi mangiare. Ha detto, apri le ali e battile. Ha detto, mamma, io non ho mai volato. Ha detto, non è che non hai mai volato, tu apri gli occhi, tu sei fatto per volare nelle cose alte, tu devi volare nelle profondità là sopra, tu non sei un uccello della terra, devi volare. E l'aquila dice, no mamma, ha detto, apri gli ali, devi aprire e batti gli ali e vedrai che tu te ne andrai. E quando l'ha fatto, se n'è andato. Ma non abbiamo mai sentito che quell'aquilotto è ritornato nel polame per dire, oh mamma, Galina, ti voglio ringraziare perché tu mi hai nutrito per tutti questi anni. Siamo noi umani che pensiamo che il Vangelo è qualcosa di umano. Il Vangelo è soprannaturale, non ha niente a che fare con la carne, l'essere umano, è qualcosa che viene dal regno di Dio. E per questo che quando Gesù era arrivato a Betlemme, come si chiama, a Gerusalemme, alla festa, e quando è rimasto là alla festa, aveva 12 anni. Gesù aveva 12 anni e è rimasto là alla festa. E Maria ritornava a casa. Dopo 3 giorni di cammino si è accorto che non aveva la parola, perché mentre camminava, dopo 3 giorni si è accorto che non aveva la parola. E Maria ha cominciato a cercare il bambino, ha cominciato a cercare la parola, cioè Gesù. È andato a trovare la zia
perché avevano viaggiato in gruppo di famiglia. C'erano i pentecostali, c'erano i battisti, c'erano i presbiteriani, c'erano i testimoni di Geova, sono andati tutti alla festa. E quando sono arrivati a festa hanno dimenticato la parola lì, a Gerusalemme, e ritornavano a casa. E dopo 3 giorni, William Branham ci ha detto che tutto quello che è scritto nella testimonianza è scritto affinché gli occhi unti lo possano vedere. Dopo 3 giorni di cammino, dopo la giustificazione, la santificazione, il battesimo dello Spirito Santo, si sono resi conto che non avevano la parola e hanno cominciato a cercare la parola. Maria è andata a trovare la zia. Ah, ma Gesù è con voi? No? Ma è andato a trovare i suoi fratelli battisti. Ma voi avete trovato la parola? O la parola l'abbiamo lasciata, l'abbiamo persa anche noi. Non abbiamo la parola, non è con noi. Gesù non è con noi. Ah, è andato a trovare i cattolici, come tutti i gruppi che sono andati. No, non avevamo la parola. E come hanno fatto? Sono già ritornati. E sono ritornati a Gerusalemme. E quando sono ritornati a Gerusalemme, dove hanno trovato la parola? Nel Tempio. Nel Tempio. L'hanno cercato e l'hanno trovato nel Tempio. E voi per trovare la parola oggi dovete trovare la parola nel Tempio. E il Tempio oggi è la sposa. E per questo che William Branham dirà, l'adorazione è soltanto in lei. Fuori della sposa non avete la parola. Fuori della sposa non avete la mente di Cristo, perché la sposa sola lei conosce la mente di Cristo e nessun altro conosce la mente di Cristo se non è la sposa di Cristo. E quando Maria ha visto Gesù in mezzo a tutti quei vecchi che avevano la barba lunga, che hanno detto noi adoriamo Dio da tanto tempo, abbiamo fatto miracoli, siamo andati in tale chiesa, abbiamo fatto testimoni di Geova, abbiamo fatto battisti, abbiamo letto la Bibbia, abbiamo fatto dei miracoli, tutte queste cose, la parola si trovava in mezzo a loro e la parola le metteva in difficoltà. E quando Maria le ha visto la parola seduto là in mezzo a loro, ha detto, oh Gesù, tu, il tuo padre e io ti stiamo cercando. Gesù le ha detto no. Io mi sto occupando degli affari del mio padre. Perché se Giuseppe fosse suo padre sarebbe là a fare i campettieri, come a fare il falegname. Giuseppe non è il padre, Maria gli ha perso la visione e la parola l'ha messo in ordine. Ed è la stessa cosa con noi. Quando voi vi trovate nella condizione, dovete lasciare che la parola prenda il posto, anche se la parola vi metterà in difficoltà con la vostra mamma, con i vostri amici, con i vostri genitori. Lasciate che la parola vi metta in difficoltà con loro, perché voi dovete prendere posizione per la parola. Questa è la prima posizione che dovete avere. Avete visto? Dunque Gesù non c'è niente di carnale in questa storia, è qualcosa di spirituale. E mentre sono andati alla festa, hanno dimenticato la parola. E oggi molti hanno dimenticato la parola, hanno dimenticato il messaggio dell'ora, hanno dimenticato il grido dell'aquila. Abbiamo visto che quell'aquilotto non è ritornato per dire oh, sentimentalmente è lui che mi ha nutrito quando mia madre non c'era. L'aquilotto non l'ha mai fatto. Paolo non è mai tornato da Gamaliele. Pietro non è mai tornato nella tua chiesa. Prima che andava, la donna samaritana non è andata là. Non lo devo andare a ringraziarlo. Anzi, per iniziare il mio messaggio oggi, sto parlando del diluvio. Voglio leggere qualcosa qui prima di iniziare nelle 7 epoche. Leggiamo qualcosa qui nelle 7 epoche. Branham parla qui, voglio leggere qualcosa nella pagina 104 delle 7 epoche. Sto parlando del diluvio, perché quando la luna è andata via, il diluvio invade la terra, non c'è più nessun controllo. E non possiamo più controllare niente oggi. Ma gli eletti sono protetti. Ma l'acqua invade dappertutto. Entra dappertutto, mette un'arca che porta la sposa sopra le acque. Ma sotto
nell'acqua, nel mare, c'è un animale che sta divorando tutto, entra dappertutto, e abbiamo letto che Roma ha conquistato i protestanti. Branham dice qui, quello che sto dicendo, leggiamo un po' qui qualcosa delle 7 epoche. Facendo uso della nostra regola, dataci da Dio per la scelta del messaggero per ciascuna epoca, senza esitare noi dichiariamo che Ireneo fu elevato dal Signore a tale posizione. Egli fu il discepolo di quel grande e santo guerriero della fede Policarpo. Ireneo è il discepolo di Policarpo. E senza alcun dubbio, sedendo egli ai piedi di quel grande uomo, egli imparò la grazia cristiana che scorreva dalla sua vita consacrata. Poiché Policarpo fu uno dei più celebri santi di tutte le epoche. Seguite bene, so perché lo sto leggendo. Poiché Policarpo fu uno dei più celebri santi di tutte le epoche. Si è visto alla luce di una vita irreprensibile. Dalle vostre stesse letture, di certo, vi ricorderete che Policarpo fu martirizzato, troppo vecchio per fuggire e uomo troppo sincero per permettere a un altro di nasconderlo, per poi magari dover portare la pena per averlo fatto. Egli dette se stesso alla morte. Ma prima di farlo, chiese e ottenne di poter pregare 2 ore per i suoi fratelli nel Signore, per i governatori, per i suoi nemici e per coloro che l'avevano catturato. Come i grandi santi di tutte le epoche, col desiderio di una migliore resurrezione, egli rimase irremovibile, rifiutando di rinnegare il Signore, e morì con la coscienza a posto. Egli fu messo su di un palo, a sua richiesta non fu nemmeno legato, e il fuoco viene acceso. Ma il fuoco si allontanò dal suo corpo, rifiutandosi di toccarlo. Allora, visto ciò, i suoi persecutori lo trafissero con una spada. Fatto questo, dall'acqua uscì dal suo costato, soffocando le fiamme. Il suo spirito fu realmente visto partire nella forma di una colomba bianca che uscì dal suo petto. Eppure, Branham ha raccontato la vita di questo grande uomo, che è stato martirizzato, che è stato ucciso dai Romani, perché lui prendeva la posizione per Cristo. Branham dirà: io non l'ho scelto per messaggero della seconda epoca della Chiesa. Guardate la vita di Policarpo, tutto quello che ha fatto Policarpo. È un santo, è morto martirizzato, l'hanno arrestato. Lo Spirito Santo è uscito da lui come una colomba. Poteva essere scelto come messaggero dell'epoca perché ha fatto grandi opere. Ma Branham ha detto: non l'ho scelto perché, ascoltate perché. Eppure, nonostante questa grande testimonianza, questo scolaro di Giovanni era anche un scolaro di Giovanni. Policarpo si sedeva a piedi di Giovanni l'Apostolo. Era un discepolo di Giovanni l'Apostolo. Conosceva Giovanni, ha vissuto con Giovanni, ha mangiato, ha versato l'acqua sulle mani di Giovanni l'Apostolo. Ma Branham dirà: nonostante tutto questo, eppure nonostante questo, nonostante questa grande testimonianza, questo scolaro di Giovanni non militò affatto contro il sistema dei Nicolaiti. Non ha militato contro il sistema dei Nicolaiti. Conoscete il sistema dei Nicolaiti? Un capo sopra di tutti, il Papa, e gli altri devono stare sotto. Ecco il Nicolaismo, è una dottrina, è un sistema religioso.
Lui voleva un sistema, lui voleva un papa, voleva un governatore, un papa a Roma, o un papa a Jeffersonville, o un papa da qualche parte, qualcuno che gli dice quello che deve fare ogni domenica, quello che dovete leggere, dovete fare questo, dovete fare questo. Ma la sposa, la sua guida è l'ispirazione. È l'ispirazione che è la nostra guida. E come leggiamo un po' qui, è l'ispirazione che è la guida della sposa. La sposa non dipende da qualcuno, abbiamo gli opuscoli. Nessuno può importi quello che devi leggere. Tu sei guidato dall'essere interiore. È l'essere interiore che ti guida. È per questo che non ci vedete mai dirvi, fratello, dovete leggere questo. Fratello, vi posso dire, fratello, se ti viene di leggere questo opuscolo, l'ho letto, è stata una benedizione per me. Ma non lo posso imporre perché tu devi essere nutrito. Perché non è perché la mela ti fa bene che farà bene a me. Ognuno deve mangiare quello che si sente, perché per farsi stare bene l'essere interiore. E Branham dirà, nonostante questa grande testimonianza, vedete tutto quello che ha fatto questo grande uomo, hanno visto la colomba dello Spirito Santo uscire, non è perso, è un fratello, è andato in gloria, ma nonostante tutto questo, è un Nicolaite, aveva nei suoi gemi il sistema Nicolaite. Branham dice, eppure nonostante questa grande testimonianza, questo scolaro di Giovanni non militò affatto contro il sistema dei Nicolaiti. Non militò affatto contro il sistema dei Nicolaiti, poiché egli stesso era piuttosto propenso verso l'organizzazione. Policarpo era propenso verso l'organizzazione, non realizzando che il desiderio di comunione e di ciò che appariva un buon piano per tutelare l'opera di Dio, in realtà non era altro che una trappola del nemico. Mi seguite? William Branham dice, lui pensava che quella comunione tra tutti era un buon piano di Dio. Andiamo dai cattolici, andiamo dai protestanti, chiudiamo la chiesa oggi, andiamo a adorare con loro di là, chiudiamo la chiesa qui, andiamo con i protestanti di là. Lui pensava che sta facendo una bella cosa, ma Branham dirà qui, non realizzando che il desiderio di comunione e di ciò che appariva un buon piano per tutelare l'opera di Dio, in realtà non era altro che una trappola del nemico. È una trappola del nemico, ma adoriamo lo stesso Dio, no? Ecco qua abbiamo visto il nostro fratello Giosafat, che ha fatto un viaggio. Invece di rimanere a Gerusalemme, dove c'era il Tempio, dove c'è la piscina di Betesda, dove ci sono tutte le benedizioni, si è uscito da Gerusalemme per andare a fare una visita di Stato. Perché quello che fanno i fratelli oggi è una visita di Stato, è la politica, ma noi non crediamo nella politica. Giosafat ha fatto una politica religiosa e oggi la religione è diventata politica. La religione è diventata politica, è per questo che Samsone aveva detto a questo ragazzo giovane, portami dove ci sono questi due pilastri. Perché è lì che dobbiamo tagliare. Perché quando facciamo cadere questi due pilastri, tutto il sistema crolla. Il sistema crolla. E Paolo l'ha fatto. L'avete letto nel libro degli Atti degli Apostoli. Quando Paolo l'hanno portato al tribunale e che ha visto il sistema che lo doveva giudicare, ha visto i due pilastri che erano lì, ha detto ora le metto in confusione. Quando ha tagliato il pilastro, l'organizzazione è caduta. Si sono andati, hanno preso la spada e hanno cominciato a uccidersi tra di loro. E Paolo è andato via. L'hanno portato via. Branham dice qui, non realizzando che
Il desiderio di comunione. Dobbiamo avere comunione con tutti? Dobbiamo stare bene con tutti? Dobbiamo pregare con tutti, fratello? Non realizzando che il desiderio di comunione e di ciò che appariva un buon piano per tutelare l'opera di Dio, in realtà non era altro che una trappola del nemico. William Branham ha detto qui nelle 7 epoche che molti fratelli con la scusa di servire Dio andranno nel sistema ecumenico e oggi ne abbiamo pieni. Alcuni vanno lì e diranno che no, il messaggio di Branham con i battisti è la stessa cosa. Non siamo gli stessi, fratello. Rimango sulla mia posizione. E come l'ho detto l'altra volta, io sono un segregazionista. Come ha detto fratello Branham. Branham dice, io Branham sono un segregazionista spirituale. Come Roboamo, il figlio di Salomone. Ha detto, io vi tratterò più duramente di come l'aveva fatto mio padre. Non realizzando che il desiderio di comunione e di ciò che appariva un buon piano per tutelare l'opera di Dio, in realtà non era altro che una trappola del nemico. È una trappola del nemico. Oggi vedete dei fratelli, appena Israele lancia una bomba, Israele deve vincere, il Messia deve venire, e hanno dimenticato che Dio aveva dato 70 settimane a Daniele. Dopo le 70 settimane Dio non tratta più con Israele. E sappiamo che fino alla croce del Calvario Israele ha adoperato 69 settimane e mezzo. Dopo la croce rimanevano 3 anni e mezzo a Israele, cioè 42 mesi. Apocalisse 11. E alla fine della sesta tromba, cioè alla seconda guerra mondiale, quando la sesta tromba, leggete Apocalisse 11, quando i 2 testimoni hanno finito di fare il loro ministero, il secondo guaio è passato. Cioè 3 anni e mezzo di Israele pure sono già adempiuti quando Branham era sulla terra. E per questo che Branham ha detto, io non morirò prima di portare Israele al Signore. E Branham l'ha fatto prima di morire. Molti vogliono vedere Elia e Mosè andare in Israele, ma non è nostro. Quando Giuseppe si è rivelato ai suoi fratelli, la sposa non era lì. Quando Branham aveva incontrato gli ebrei, aveva incontrato i giudei a casa di fratello Agam Wright e ha fatto la dimostrazione davanti a loro. E hanno visto il segno del Messia. E questo rabbino ha detto, io andrò a portare questo Vangelo ai miei fratelli. È già finito. Israele è diventato come tutte le altre nazioni. Non vincerà più le sue guerre, è finita. Siamo nella distruzione completa. L'acqua è invaso dappertutto. Tutto quello che sta succedendo lì è politica. La parola si deve adempiere, ci sarà la fine di ogni cosa. Affinché ci sia un nuovo popolo, un nuovo regno, una nuova economia, un nuovo inizio. È lì che siamo, perché l'angelo potente è sceso, la nuvola è venuta, il re è sceso sulla terra. E ricordatevi che quando il re è sceso in Egitto, nella persona di Mosè, l'Egitto è rimasto paralizzato. L'Egitto non capiva più niente, la confusione era entrata in Egitto e non riflettevano più, nessuno si sedeva più. Ma alcune volte dicevano a Faraone, Faraone, ma lascia partire Mosè, il suo popolo, altrimenti saremo distrutti. Ma qualcosa bloccava il cuore del Faraone. Dio induriva ancora il suo cuore perché era l'ora che l'Egitto sia distrutto. E è l'ora per ora che il mondo sia completamente distrutto. Completamente con l'atomica, nessuno riflette più. L'America ha detto il patto e la legge, come si chiama, che ho firmato con la Russia, che dobbiamo limitare, dobbiamo proteggere le armi atomiche. Il Trump ha detto, io quella legge, quell'accordo, io non lo faccio più, non lo rinnoverò più, mi sento libero. Se voglio lanciare l'atomica la lancio. La Russia ha detto, anche io mi sento libero.
Israele ha detto mi sento libero di mandare, tutti i paesi, non c'è più nessun accordo, nessuno riflette più, è guerra, siamo in una guerra tremenda, perché ormai nessuno, non c'è più l'intelligenza che teneva ogni cosa sotto controllo, ha lasciato la terra, la luna si è andata, lo Spirito Santo si è andata, e per questo che fratello Nevi, perché la sposa è lo Spirito Santo. Quando parliamo dello Spirito Santo, non immaginate uno spirito, qualcosa di mitologia. La sposa è lo Spirito Santo. E quando la sposa se ne va, non c'è più nessun controllo. L'intelligenza che teneva cosa sotto controllo se ne va. Paolo poteva dire, pregate per i vostri presidenti, per il vostro governatore, ma oggi non si prega più per tutti quelli là, perché non è più tempo, è finita. Perché quelli là sono tutti, Dio, cioè non c'è più niente. Sono tutti pedofili, omosessuali, non c'è niente. Tutto va in mare, il diluvio è entrato dappertutto e non si nasconde più. Sentivo un politico francese l'altra volta che diceva, sapete com'è bello prendere una bambina o un ragazzino e togliergli il vestito, un ragazzino di 5 anni, quando gli togliete il vestito vi vedete come vi dà l'escitazione, lo diceva alla televisione, ma nessuno l'ha toccato, perché ormai è entrato dappertutto, è diluvio. Ma una volta non si poteva, ma oggi è tutto, l'hanno legalizzato completamente. E il sistema è lì, perché l'intelligenza che teneva ogni cosa sotto controllo, Dio ha detto io ritirerò il mio spirito. E Dio a tempo di Noè, Dio ha ritirato il suo spirito. E oggi la gente è diventata malvagia, il cuore duro. È così. E dice, non realizzando che il desiderio di comunione e di ciò che appariva un buon piano per tutelare l'opera di Dio, in realtà non era altro che una trappola del nemico. Questo però con Ireneo non avvenne. Ireneo ha detto di no. Benché Ireneo sia un discepolo di Policarpo, ha detto no, Policarpo, io questo sistema dove mi vuoi portare, che siamo tutti uno con quelli là, i farisei, i sadducei, i zeloti, non siamo gli stessi. Io, benché ti do tutto il rispetto, io questo sistema non lo voglio. Però questo con Ireneo non avvenne. Egli fu attivamente contro ogni forma di organizzazione. Egli era contro ogni forma di organizzazione. Ma oggi no, dobbiamo avere comunione con tutti. Abramo ha voluto avere comunione, Giosafat, invece di rimanere là, a casa, a Gerusalemme, dove c'è il Tempio, dove c'è la piscina di Betesda, dove ci sono tutti i luoghi di sacrifici, le benedizioni, ha lasciato il suo posto e è andato per fare una visita politica. Questo non è più religioso. Ma quando è andato là si è trovato in difficoltà, perché Acab l'ha portato in qualcosa. Voleva portarlo per andare a fare una guerra, perché ogni sistema deve avere il suo tempo. Quando voi volete porre delle cose, volete fare delle cose, dovete vedere se è il tempo nella scrittura, se la scrittura vi consente di fare questa cosa qui. Sicuramente Acab ha detto, questa terra ci appartiene. Dobbiamo andare a prenderlo. William Branham ha detto, dovete stare attento a tutto quello che state facendo. Se voi dovete considerare la stagione. Meno male che Giosafat era un uomo spirituale. Alleluia. Oggi non abbiamo più fratelli come Giosafat. Sì, fratello. Amen, fratello. Sì, fratello. Sì. No, sì, fratello. Giosafat, quando volevano portarlo in qualcosa che non andava bene, ha detto, fratello, consultiamo la parola.
mi è piaciuto. Non ha detto consultiamo Dio, ha detto consultiamo la parola. Vogliamo leggerlo? Mi piace troppo quell'affare lì. Mi sembra nel libro dei Re, no? Non so dov'è. Se lo trovate, datemi la scrittura. Ha detto Acab, dobbiamo consultare prima la parola, prima di andare a fare quello che vogliamo fare. È tempo di Acab che è successo questo. Primo Re, capitolo 22, voglio leggere il versetto 5. No, leggiamo dal versetto 4. E disse a Giosafat, vuoi venire con me alla guerra contro Ramoth di Galad? Giosafat rispose al re di Israele, conta su di me come su te stesso, sulla mia gente come sulla tua, sui miei cavalli come sui cavalli. Vedete un po' come ha fatto, si sta rendendo completamente a capo. Ha detto, sono completamente nelle tue mani, tutto quello che vuoi che facciamo lo facciamo, conta su di me. E che cosa è successo? Poi Giosafat dice al re di Israele, ti prego, consulta oggi la parola del Signore. Prima che andiamo a fare questa guerra, consultiamo la parola. Che cosa dice la parola a proposito di questo? Vogliamo considerare la parola? Vogliamo considerare la stagione? Ho predicato qui il tempo di Salomone. Ho predicato anche qui il tempo di Roboamo. Vogliamo considerare queste cose qua, fratelli. Altrimenti vi troverete in guaio. E notate che Giosafat è andato in questa guerra con Acab. È Dio che l'ha protetto. Perché altrimenti i siriani l'avrebbero ucciso. Perché quando sono venuti contro di lui per ucciderlo, ha gridato e hanno visto che non era il re di Israele e l'hanno lasciato stare, altrimenti sarebbe morto. Dio l'ha protetto perché è un amato del Signore. Ma quando è ritornato a casa, Dio ha mandato il suo profeta per rimproverarlo, per dire che cosa sei andato a fare con quell'empio. È un empio, perché ha sposato Jezabel, che ha rovinato Israele, ha portato Baal in Israele, ha ucciso l'uomo giusto, Nabot, per prendere la sua vigna. E oggi siete lì, uccidono i giusti, ma voi siete sempre con loro, fratello, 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 non realizzando che il desiderio di comunione, se voi non state bene, l'acqua vi porterà via. Il diluvio vi porterà via. Perché è una battaglia spirituale. Fisicamente potete stare bene, potete credere che voi avete. Vedete questo sistema di organizzazione, questo sistema di gruppo, Gesù l'ha rifiutato anche con Filippo, che pensava che la cosa è di gruppo, che è un'organizzazione. Gesù non ha mai stabilito un'organizzazione. Gesù aveva un gruppo di rivelazione. Perché ognuno che camminava con Gesù sapeva chi era Gesù. Avevano la rivelazione di chi era Gesù. E oggi voi state andando così, non sapendo manco dove state camminando, non sapendo dove state mettendo i piedi, andate dappertutto. È un fratello, è una sorella, è un questo. Ma il diluvio, l'inferno ha invaso la terra. Roma ha ingoiato tutto. Roma è entrato in tutti i sistemi. Roma ha mandato, se voi leggete Apocalisse 13 o 12, la Bibbia ha detto che l'acqua, leggiamo qualcosa qui, perché la sposa non sarà portata in questo affare qua. La sposa era sopra.
nell'H. E Branham dirà che questa H è Cristo. E lì siamo protetti, le nostre anime. Lo Spirito Santo ha lasciato la terra. E William Branham dirà, ah, fratello, come fai a dire che lo Spirito Santo ha lasciato la terra? William Branham ha detto nell'opuscolo, senza soldi, senza pagare. Branham dice, lo Spirito Santo lascerà la terra, la gente non se ne accorgerà, perché tanto per cominciare non sanno che cos'è lo Spirito Santo. Bisogna prima sapere che cos'è lo Spirito Santo, per sapere che quando se ne va, tu te ne accorgerai. Tu non sai che cos'è lo Spirito Santo. Come fai a accorgertene se ne va? È come quando sono venuto in Italia, lo racconto questo, mi hanno detto, Frank, dove lavoravo, il mio capo mi dice, Frank, vai a prendere la prolunga. Sono partito. E poi mi ha richiamato indietro, ma sai che cos'è la prolunga? Ho detto, non lo so. E perché non me l'hai chiesto? Non lo sapevo. Tu non sai che cos'è la cosa. Come fai a sapere che cosa vai a prendere? Se gli portavo un martello? Branham dice, lo Spirito Santo lascerà la terra. La gente non se ne accorgerà, perché tanto per cominciare non sanno che cos'è lo Spirito Santo. Che cos'è lo Spirito Santo, fratello? Non siamo la Bibbia dice che dopo che la luna se ne va, il nemico, leggiamo qualcosa in Apocalisse 12. Apocalisse 12. Dal versetto 13. Quando il dragone si vide precipitato sulla terra, perseguitò la donna che aveva partorito il figlio maschio. È la donna che deve partorire il figlio maschio. È stato detto a Eva, tu devi partorire il Messia. È la sposa che partorisce la parola. Siamo noi che produciamo. Prossimamente parleremo di chi è realmente il figlio partorito. Vedremo chi è rapito, che cos'è il rapimento. Quando il dragone, sappiamo che il dragone in Roma è Lucifero, si vide precipitato sulla terra, perseguitò la donna che aveva partorito il figlio maschio. Ma alla donna furono date le 2 ali della grande aquila. Abbiamo preso le 2 ali della grande aquila. Abbiamo l'Antico e il Nuovo Testamento. Su questo ci riposiamo. Ecco le 2 grandi ali dell'aquila. Mi seguite? È sulla parola, perché noi ci stiamo riposando sulla dottrina degli apostoli e dei profeti. Ecco le nostre ali. Ma alla donna furono date le 2 ali della grande aquila, affinché se ne volasse nel deserto, nel suo luogo dove è nutrita per un tempo dei tempi e la metà di un tempo, lontano dalla presenza del serpente. Ma il serpente, la sposa è portata via, ma il serpente che cosa ha fatto ora? Il serpente gettò acqua della sua bocca. Vedete il diluvio? Ora, quando il serpente ha visto che non ha potuto aggrappare la sposa, una rabbia tremenda è venuta a lui e ha detto, il serpente gettò acqua della sua bocca. Sappiamo che il serpente non è nient'altro che Lucifero. Sono dei predicatori e faceva uscire l'acqua dalla sua bocca. E l'acqua sappiamo che è la parola. Mi seguite? E la parola è stata predicata in Eden, a Eva. E Branham dice che non è che Satana è venuto con un libro di Buddha o un libro di testimoni, è venuto con la Bibbia chiara. Ok? Il serpente gettò acqua della sua bocca come un fiume dietro alla donna per farla travolgere dalla corrente. Ma la terra soccorse la donna, aprì la bocca e inghiottì il fiume che il dragone aveva gettato fuori dalla sua bocca. Allora il dragone si infuriò contro la donna e andare a fare guerra a quelli che restano della discendenza di lei. Alcuni non sono andati via, alcuni sono rimasti
e allora andare a fare la guerra contro di loro. Sono dei fratelli. E gli ha buttato l'acqua e vi ho dimostrato qui che sotto la quinta tromba Lucifero è sceso e ha aperto l'inferno, e la Bibbia ha detto che c'è un fumo nero che è uscito dall'inferno e ha oscurato il sole. Il sole non si vedeva più, non è più chiaro, tutto è diventato tenebroso. Benjamin Netanyahu deve costruire il Tempio, la nuova Gerusalemme, Gesù verrà e noi andremo incontro a Gesù, tutte queste cose qua. È quello che sentirete ogni giorno nelle chiese. Non c'è più nient'altro, il diluvio li ha invasi completamente. Completamente, il diluvio dappertutto. Pensando che stanno facendo la cosa giusta, ma non c'era niente lì. Il diluvio li portò via. Il diluvio ha distrutto ogni cosa. E Noè era nell'arca. E dopo, e vedete che quando Noè è arrivato sulla nuova terra, tutto cambiò. Quando Noè è uscito dall'arca, tutto cambiò. Non è più lo stesso sistema. E oggi viviamo nella stessa stagione. Voi sentirete parlare di guerre e di rumore di guerre. Talvolta quando parliamo di guerre, la gente pensa al Kalashnikov o alle bombe atomiche che l'Iran e Israele si stanno mandando. No, quello non è la vera guerra. No, questo non è guerra, questo sono solo due cose per aiutarvi ad andare a casa. Perché Paolo dirà, la morte mi è un guadagno fisicamente, ma la vera guerra è la guerra spirituale. Voi sentirete parlare di guerre e di rumore di guerre. Avete assistito alla guerra di Lutero contro la Chiesa Cattolica? È una guerra spirituale. La guerra di Paolo contro i farisei. Avete visto che cos'è? Avete visto la guerra di Stefano contro i farisei. Avete visto come Stefano ha fatto la guerra? È una battaglia spirituale, non è qualcosa di fisico. Ecco la vera guerra. Ma oggi i fratelli non la vogliono più fare questa guerra qui. La mettono da parte. Se Paolo vi guarda oggi ha vergogna di voi. Oh, non voglio dire niente per tenere la comunione. Non voglio dire niente. No, fratello, non devi. È il momento di essere Roboamo. Altrimenti sei già portato via. Non sei nell'arca. Posso capire tramite il tuo agire che sei nell'arca, che non sei nell'arca, non sei entrato, sei rimasto lì e partire e l'acqua ti ha portato via. Sei già morto, seduto là. Il tuo comportamento, il tuo modo di fare dimostra che sei morto nell'acqua. L'acqua ti ha portato via e fai finta. Per dire no, sono fratello. No, è il tempo, perché il cavallo Satana, sul quarto cavallo, ha rivelato la sua vera natura. Quando l'abbiamo visto nella prima cavalcata, non ha dato il suo nome, è uscito come un uomo bianco, un fratello. Nella seconda cavalcata non ha dato il suo stesso nome. Nella terza cavalcata non ha dato il suo nome. Nella quarta ha dato veramente il suo nome. Io mi chiamo la morte. Ah, ma tu non eri un fratello che hai camminato con noi poco fa? No, io sono la morte, sono Lucifero. Sono Lucifero, sono Satana. Ecco, io sono il tuo nemico. Ma tu eri qui con noi, hai camminato con noi? Sì. Ho fatto la Santa Cena con noi? Sì. Ho bevuto? Sì. Ho cantato con voi? Sì. Abbiamo fatto campagna di guarigione? Sì. Ma sono io Lucifero, mi chiamo la morte. E dietro di me c'è l'Ades. Porto dietro di me il soggiorno della morte, le chiese. Quando ho fatto una conquista, lo mando nelle chiese.
affinché i miei sudditi le massacrano. Voi non vi siete resi conto che cosa ha fatto sì che Abramo e Lot si sono separati? Perché i pastori di Abramo e i pastori di Lot c'è stata una battaglia tra di loro, una guerra. E allora questo ha portato sì che Abramo e Lot si sono separati. Ognuno ha preso la sua strada. Ognuno si è preso. Abramo ha detto: Lot, prendi la tua strada, anche io prenderò la mia. Dunque, Policarpo pensava che questa comunione, Gesù ha detto che siamo tutti uno. Fratello Brano ha detto: Gesù l'ha detto. È vero quella scrittura, ma Gesù ha anche detto: due persone non possono camminare insieme se non sono d'accordo. Non siamo d'accordo neanche sulla divinità. Come faccio a camminare con te? Non ho detto che se quell'uomo ha un problema di pane e di soldi, se tu lo vuoi dare, ma spiritualmente parlando, siete diversi. Quando Giosafat è tornato a casa, Dio ha mandato un profeta per dire: che cosa sei andato a fare là? Ma come mi aveva aiutato una volta che avevo problema, mi ha aggiustato qualcosa a casa mia. Quando non avevo soldi mi ha dato 2 euro. Sì, va bene. Va bene. Ma di fronte alla parola non c'è verso. Ma l'Egitto non ha fatto bene a Mosè. È cresciuto nel palazzo di Faraone. Non è così? È Faraone che ha nutrito Mosè. Ma quando Mosè ha avuto la rivelazione e è tornato: ora faccio del bene a Faraone, Mosè ha seguito la via della rivelazione. Ma oggi noi vogliamo tralasciare tutto per lo spirito di comunione con tutti. Vuole dire che il diluvio ti ha già portato via. Roma ti ha ingoiato. E ovunque passa Roma semina la morte, la distruzione. E William Branham ha parlato di Cartagine. Quando Cartagine, Roma ha distrutto Cartagine, hanno seminato là il sale e hanno detto che quella città non deve essere ricostruita. Cartagine in Tunisia, è una città lì. E Roma semina la morte, la distruzione, la fame, la carestia, non dappertutto. Ecco il diluvio che ha invaso la terra. E questo diluvio, quando aveva invaso l'Egitto, è finito completamente nel mare. Oggi siamo sulla terra, abbiamo attraversato la prima guerra mondiale. Vi ho letto, avete letto nella Bibbia, dove nell'opuscolo Il macchio della bestia abbiamo parlato dei 3 guai. Una volta abbiamo predicato sui guai, dove William Branham ci dirà: il primo guaio, il macchio della bestia, paragrafo 30. Gli avvenimenti moderni sono resi chiari tramite la profezia. Non siate stupiti, fratelli, per quello che sta succedendo sulla terra. Succederanno ancora, e stiamo andando peggio, e andremo ancora peggio, e andremo sempre ancora giù, e andremo ancora giù, e andremo ancora giù, finché la bomba deve esplodere. Perché quando Elia ha guardato Jezabel, ha detto: i cani mangeranno la tua carne. Quando Elia l'aveva detto, spiritualmente Jezabel era già morta, ma fisicamente si vedeva. Finché è arrivato Gehù, finché è arrivato la Russia. E un giorno qualcuno berrà, non so quando, ma Elia mi ha detto che il re del nord, qualcuno berrà una sorsa di vodka e farà saltare tutto in aria. E quando Elia l'aveva detto a Eliseo, ha detto: vai a ungere Gehù e ungere anche un altro come re di Siria. Se voi vedete la Siria, è a nord di Israele.
E il re di Siria è sceso e ha distrutto Israele. All'epoca, nel tempo della Bibbia. Perché le profezie di Elia non potevano fallire. Perché quando Elia aveva visto l'apertura del 7° sigillo, sapete che Jezabel voleva uccidere Elia, no? Elia è fuggito per andare là. E nel silenzio Dio gli ha aperto i sigilli, ha detto le cose devono andare così. Geu deve venire. Tu devi ungere Geu. Tu devi ungere, come si chiama, il re di Siria. Quando Eliseo è andato a ungere quel generale, non era ancora re, ma l'ha unto come re. C'era un altro lì che era re. Quando Branham parlava della Russia, la Russia non esisteva ancora, c'era l'Unione Sovietica. Poi la Russia è sorta. E i russi sanno. Putin ha detto noi siamo qui per mettere le cose in ordine. Lo sanno che hanno una missione. Nebuchadnezzar sapeva della sua missione. Sapeva che non fallirà. L'America può saltare in aria. Branham dice un giorno l'America si sveglierà e vedremo i soldati russi sulle nostre strade. Violeranno i nostri figli. Distruggeranno le nostre case. È Elia che ha parlato. Il re di Siria l'ha fatto in Israele, ha distrutto Israele. La parola di Elia non può fallire. E quando voi vedete il re del nord che viene sulla scena del tempo, vuol dire che il rapimento è già una storia. Non siamo più al tempo del rapimento. Fratelli, mi dispiace, è un messaggio forte, molti non saranno d'accordo con me. Abbiamo già attraversato tutto questo tempo. Siamo a Gog e Magog. Fratello Frank, se il rapimento è andato via perché sei qui, sono qui per dirti che quello che stai aspettando è già passato. Sono la voce di Cristo sulla terra per dirti che, perché quando i discepoli hanno detto, ma come mai i scribi dicono che Elia doveva venire? Tu sei il Messia. Ma i scribi ci hanno insegnato che Elia doveva venire prima. E Gesù ha detto allora Elia è già venuto. E Branham dirà, faranno la stessa domanda. Ma come mai ora? Abbiamo visto il re del nord che sta scendendo. Abbiamo visto la Russia che si sta alzando. Come mai? Non doveva venire prima il rapimento? E Gesù dirà a loro. E Gesù che dirà a loro chi è? Sono io, sei te se tu lo credi. No, fratello, è già passato. Tu non ti sei reso conto che non siamo al tempo, non siamo più, abbiamo già passato la stagione del rapimento? Oh, è già una storia. Il millennio, oh, è già passato. Ma come? Gesù non l'abbiamo mai visto camminare sulla terra. Sì, questa è l'immaginazione che le chiese ti hanno date. Perché William Branham dirà, la mia missione sulla terra. Branham non ha mai detto che la mia missione è di fare guarigione degli ammalati. Ha detto la mia missione di la terra è di essere il precursore di Cristo. E Cristo, venendo, porta in sé il millennio. E un precursore non ha mai lasciato la terra. Per lasciare venire, se Branham se ne va, chi ci presenterà il Messia? Branham ha detto io sono sulla terra al tempo di questa venuta. Dunque non aspettare più un Gesù che verrà. È già venuto. Dunque Branham dice paragrafo 30. Voglio che seguite bene questa citazione qui. Paragrafo 30 è Macchio della Bestia di 54. Ora, questo è il messaggio del terzo angelo al mondo e voi sapete quale. Il messaggio del terzo angelo si farà avanti adesso, in questo giorno. E sapete chi è quel messaggero? È Branham. In questo giorno. Questo è il volo del messaggio del terzo angelo. Se sei un lettore della Bibbia. C'erano 3 guai che lo seguivano. C'erano 3 guai che seguivano quell'angelo. Quando Branham è nato nel 1906 o 1909, 3 guai lo devono seguire.
È nato 1909, 1914 il primo guaio. 3 guai lo seguivano. Prima guerra mondiale, 1914. C'erano 3 guai che lo seguivano. Il primo guaio avvenne nella prima guerra mondiale. Il secondo guaio avvenne nella seconda guerra mondiale. E Branham dirà, vedete, aspettate, lo voglio prendere bene questa citazione qui, non lo voglio leggere male. Voglio ritornare nell'opuscolo, che lo prendo lì, e poi mi fermo. Il marchio della bestia, lo prendo qui, scusatemi, che lo prendo qui, il marchio della bestia, una predicazione di 54. Paragrafo 31. Voglio che seguite fratello Branham. C'erano 3 guai che lo seguivano, che seguivano quell'angelo. E ho detto che Branham, quando è nato 1909, 1904, sapete che quando Branham è nato, Gesù deve venire. Sapete che allo stesso momento in cui Giovanni nasceva, anche Gesù era sulla terra. I 2 sono venuti sulla terra allo stesso momento. C'era solo una differenza di 6 mesi tra Giovanni Battista e Gesù. Lo sapete, vero? Ma Giovanni e Giovanni sono fratelli, sono nati, sono contemporanei. Branham lo stesso giorno in cui nasceva la colonna di fuoco pure è venuta, non è che è venuta dopo, no. Lo stesso momento la colonna di fuoco è entrata nella capanna. No, era sempre lì. Erano sempre insieme, dalla sua nascita hanno camminato insieme. Quando Branham è nato lo stesso giorno, quando la nonna ha aperto la finestra, la colonna di fuoco è entrata e si è posta sopra la culla. Allo stesso momento. Allo stesso momento, quando Branham è uscito direttamente dalla mamma e la nonna l'ha pulito, l'ha messo nella culla, ha aperto la finestra per far entrare un po' di aria, la colonna di fuoco è entrata direttamente e si è posta sulla colla. La nonna è rimasta stupita, anche la mamma ha detto, ma che cosa è questo? E come loro abitavano nelle montagne, l'hanno raccontato e la gente non sapeva che cos'era. Erano stupiti di quei avvenimenti. Ma oggi noi possiamo capire che non è che Gesù era venuto in 63, era sempre con il fratello Branham, camminava con loro. Camminavano con lui dalla sua nascita. C'erano 3 guai che lo seguivano. Il primo avvenne nella prima guerra mondiale, il primo guaio è la prima guerra mondiale. Il secondo avvenne nella seconda guerra mondiale. E Branham dice, vi rendete conto verso che cosa stiamo dirigendo ora? Branham dice, il secondo abbiamo la seconda guerra mondiale. E poi Branham dice, vi rendete conto dove stiamo andando ora? Nella terza. E la terza guerra mondiale è iniziata già, mentre Branham era sulla terra. È una guerra anomala. Non è una guerra di Kalashnikov così subito. Siamo entrati nelle crisi economiche, la crisi dell'educazione, la crisi dell'uomo, cioè le famiglie che sono distrutte, tutto in distruzione finché siamo arrivati qui. Non c'è più niente che si possiamo proteggere oggi. Ditemi che cosa è risparmiato. Branham dice la follia completa. La follia completa. Si rendono conto che qualcosa non va, ma non c'è nessuno, perché i giudici sono corrotti, i predicatori sono corrotti, tutto è rovinato fino nelle midole. Non c'è più niente, fratello. Vedete in che cosa siamo? Ma non possono firmare la pace, non firmeranno mai la pace. La pace non ci sarà, per l'empio non c'è pace, ci sarà guerra. È sempre guerra, anche spiritualmente che fisicamente. La benzina aumenterà, il cibo aumenterà, ci saranno gridi dappertutto. La gente griderà, Rachel griderà, i suoi figli saranno uccisi.
Geremia l'aveva detto, come quello che è successo al tempo di Gesù. Quando Erode è andato a uccidere i bambini, sta succedendo sulla terra. La gente grida e piange, grideranno, ma chiederanno la morte, ma la morte non verrà per aiutarle. Pagheranno ogni cosa. William Branham dice: l'America, la sua bandiera è riempita di sangue. Pagheremo ogni sangue che abbiamo versato degli indiani. Leggevo una storia. Quando gli americani sono arrivati in America, gli indiani li hanno accolti, erano in difficoltà, gli indiani hanno dato a mangiare a loro. Gli americani hanno invitato gli indiani per fare festa, hanno avvelenato il cibo, l'hanno dato agli indiani, gli indiani sono morti. L'America ha seminato disordine dappertutto. È la stessa storia come Israele. Dio distruggerà ogni cosa. E Branham dice: c'erano 3 guai che lo seguivano. Il primo avvenne nella prima guerra mondiale. Il secondo avvenne nella seconda guerra mondiale. Vi rendete conto verso che cosa stiamo dirigendo ora? Bene, siamo alla fine della strada. Siamo alla fine della strada. Potete essere contro l'educazione che fanno a scuola. Andranno ancora avanti. Peggio. Gridate. Genitore 1, genitore 2. Fra un po' non ci saranno manco genitori più sulle carte. L'altra volta leggevo, seguivo qualcosa a un ragazzo che è andato a portare i suoi genitori al tribunale. Ha detto: non ho chiesto a loro, ma hanno messo al mondo senza il mio consento. Io non voglio lavorare, ma hanno portato loro qua, mi devono dare da mangiare a loro. Le ha portate al tribunale. È così. Il mondo è diventato così. Il mondo è diventato così. Tutte le leggi vanno contro la parola di Dio. L'altro dirà: non voglio più fare figli perché non voglio inquinare la terra. L'altro dice: respiriamo troppo, produciamo troppo microbi. Non sanno più, stanno andando contro il creatore. Perché è Lucifero. Il diluvio è invaso in cosa? Fisicamente, la politica è invaso, l'inferno. Non lo nascondono più. Tutto quello che è nascosto sotto la veste bianca del Papa al Vaticano ormai l'ha tirato fuori. Ha invaso la terra, l'omosessualità, la pedofilia, l'uccisione. Jeffrey Epstein facevano come mangiare. Putin ha detto: un giorno scoprirete che cosa stanno facendo i vostri capi di Stato. Quando Putin lo diceva, ridevano di lui, ha detto: si radunano e mangiano la carne umana. L'aveva detto Putin, ma ridevano di lui. Oggi sta uscendo, no? Fanno la festa come fanno la festa di Baal al tempo di Jezabel. Si radunano la notte con Jeffrey Epstein. E là lo potete leggere. Dove mangiano anche la carne umana. Fanno tutte queste cose, i figli che spariscono. Dove vanno? Ecco il mondo. Il diluvio. Quello che si faceva di nascosto al Vaticano, ormai è invaso tutta la terra. I capi di stati, i politici, i giudici, i professori, i predicatori. Chi può parlare? Chi può? Nessuno. È così. Il diluvio è entrato dappertutto. E Branham l'ha chiamato la follia completa. La follia completa. L'acqua del diluvio è invaso dappertutto. 3 guai lo seguivano. Il primo nella prima guerra mondiale. 3 guai seguivano William Marion Branham. È nato nel 1909. 5 anni dopo la prima guerra mondiale. 1939 la seconda guerra mondiale. E Branham dirà: vedete in che cosa stiamo entrando? E Branham dirà qui, e poi mi fermo, nell'opuscolo Il dolore di patto, Branham dirà che la terra vuole essere liberato. Ascoltate, il dolore di patto, poi mi fermo qui.
Lo cerco la citazione velocemente. Branham dice qui, ha detto, paragrafo 90, ha parlato della prima guerra mondiale, non leggo dal paragrafo 89. Lei è in travaglio. La prima guerra mondiale mostrò grandi dolori di parto. Mostrò uno dei primi dolori di parto del suo entrare in travaglio. La terra è entrata in travaglio. Perché a quel tempo per lei avevamo prodotto le bombe e avevamo mitragliatrici e gas tossico. E voi ricordate, forse molti di voi non possono. Io ero solo un ragazzino di circa 8 anni, ma ricordo che parlavano di questi spiriti e gas a cloro e così via. Come sembra proprio che potesse appena innescato e dicevano brucierebbe tutta la terra, ucciderebbe tutti. Ebbene, potrebbe esserci una diffusione, i venti lo soffierebbero proprio su tutta la terra e come ognuno era spaventato a morte da quella grande arma del gas tossico, la terra attraversò, ebbe i suoi primi dolori di parto. E ora scopriamo che abbiamo avuto una seconda guerra mondiale, e i suoi dolori sono stati molto più grandi e sempre più tremendo il dolore di parto della terra. Ha quasi dovuto cedere durante il tempo della bomba atomica perché avrebbe distrutto un'intera città. Per la terra furono molto più grandi dei dolori di distruzione della prima guerra mondiale. Ora, Branham dice, ora lei sa, la terra sa che il suo tempo di liberazione è vicino. La terra è stanca di vedere il sangue versato sempre su di lei. La terra è stanca di vedere le donne adultere, l'adulterio, la fornicazione, i ladri, le bugie. La terra è stanca. Gli alberi sono stanchi di vedere le donne sposate che vanno a commettere adulterio sotto gli alberi, i fratelli che sono sposati, che mentono alle loro mogli, che vanno a fare delle cose e non riescono più a vedere le mogli in faccia. Tutte queste cose qua, la terra, gli alberi, gli uccelli, gli animali sono stanchi di vedere queste cose. E Branham dice, lei sa che il suo tempo di liberazione è vicino. Ecco perché è così nervosa, agitata com'è. È perché c'è una bomba a idrogeno e missili dell'aria che potrebbero distruggere il mondo intero. Una nazione ha paura dell'altra, non importa quanto sia piccola. Branham dice oggi, nessuno ha più paura dei dittatori. La democrazia non fa più paura, la dittatura non fa più paura. Una volta quando l'America spostava i suoi portaerei, tutti hanno paura. L'Iran ha detto non ho paura, anzi le posso distruggere. E Trump ha detto, come me l'Iran non ha paura? Perché oggi nessuno ha più paura di niente. Perché tutto è rovesciato sulla terra, il diluvio. Ma ricordatevi, lo Spirito Santo ha lasciato la terra. Fratello Frank, lo Spirito Santo, sì, se voi non conoscete lo Spirito, che cos'è lo Spirito Santo? Anche se lascia la terra, non vi accorgerete. Che Dio vi benedica. Amen. Inchiniamo i nostri capi. Nostro Padre, ti ringraziamo per la tua parola, per gli avvenimenti che sono qui sulla terra dinanzi a noi, poiché ci è stato detto che gli avvenimenti moderni sono resi chiari tramite le profezie. Noi vediamo che l'acqua del diluvio è invaso ogni angolo della terra, ma sappiamo allo stesso tempo che Noè e il suo gruppo erano protetti, nascosti in Cristo nell'arca. Il resto dei giorni è nelle tue mani, nel nome di Gesù Cristo. Amen.